un consiglio ai giovani per una carriera come la tua? Perché, importante volevo dirti, tutti abbiamo capito che sei una persona con un grande cuore e solitamente le persone con un grande cuore magari vengono scavalcate dai famosi shark, no? E tu invece se sei proprio la prova vivente, secondo me, perché comunque un po' ci ho parlato, ci siamo visti anche una volta a Delft. Come hai fatto? Qual è il tuo segreto? Ho fatto una scuola pubblica di 1500 bambini a Buenos Aires, quindi ho dovuto imparare abbastanza in fretta a farti rispettare. Secondo me però tocchi su un tema importante. Secondo me è facile essere buono a discapito di se stessi, cioè io metto sempre davanti l'altro e lascio sempre passare gli altri. È anche facile mettere te davanti agli altri e essere stronzo. La parte difficile rimane sempre rispettare te e rispettare gli altri e cercare appunto di far valere la tua posizione, però da un punto di vista appunto di non diventare un shark te stesso per imporre la tua posizione, no? A volte c'è anche bisogno di imporre la propria posizione. Come ho fatto? Non lo so, io penso che va di nuovo un po' ai miei genitori che mi hanno sempre un po' insegnato a... Sono piccole cose, no? Però sia come difenderti, quindi non essere bullizzato, allo stesso tempo a non lasciare altri, cioè questo a scuola, no? Non lasciare altri che vengano bullizzati, cioè non è che puoi stare lì non tocca a me, quindi sono tranquillo, no? Come mantenere, cioè uno ha sempre dei valori, cerca di mantenere. Per me la parte più difficile è sempre stata quando sapevo che nell'imporre la mia visione magari sarei stato più antipatico a qualcuno. Io sono un po' people's pleaser, no? Okay. Mi piace che la gente pensi che io sono una buona persona, ma i tuoi commenti mi piacciono. E a volte invece devi giustamente non farti... Non è che non farti mettere i piedi per terra. Io quello che ho notato è che nel 99% delle volte non ci sono cattive persone, ci sono magari persone che sono un po' meno sensibili agli altri e non ci pensano, però se lo fai notare nessuno vuole metterti i piedi in testa o se tu fai notare guarda che sì, questo fai così ma a me mi stai, allora dicono beh, chi se ne frega, tanto è importante per me, ciao. Raramente succede quello. Succede spesso che se tu non lo fai notare nessuno viene a chiederti come stai, no? Cioè è così, quindi vorrei poter dare dei consigli più utili ma non far pratica da piccolo, no? Aiuta. E poi niente, non succede niente se tu fai vedere in modo rispettoso e aperto che c'è qualcosa che non va, che non va bene per te, e poi se ne può parlare. E invece hai un qualcosa di cui ci tieni a dire, di cui non abbiamo parlato? Dicevi prima consiglio per i giovani. E forse l'ho detto, no? Non c'è niente di peggiore di annoiarti in un lavoro. Per trovarti in una posizione, cioè la giovane età è un momento in cui devi fare degli sforzi che pagano a lungo termine, no? Quindi mi devo studiare tanto adesso per poi avere una carriera che è difficile a quell'età avere quella lungimiranza. Cavolo.
però è molto importante. Tu lo devi pensare sempre, cioè forse la città ti fa pensare in modo di devi laurearti per avere un buon lavoro, però cioè, cos'è un buon lavoro? Un buon lavoro secondo me è libertà di fare le cose come piacciono a te, libertà di lavorare con persone con cui vuoi lavorare tu, libertà per esempio di cioè diventi così bravo nel tuo lavoro che un po' metti tu le regole, no? Della serie sai cosa esempio banale, tua figlia ha una recita a scuola e tu vai anche se durante l'orario lavorativo, perché sei così bravo che la gente sa che è responsabile, anche che poi magari recuperi la sera, no? Però gli sforzi che fai da giovane ti permettono di avere quella libertà d'azione dopo che è impagabile. Poi ovviamente da un punto di vista finanziario poi lì dipende un po' dalla carriera. Ho scelto la carriera accademica, quindi non mi sento di dare consigli di come fare soldi però si sta bene, no? Però quello, avere la lungimiranza di capire come gli sforzi che fai nei tuoi 20 anni ripagano tanto nei tuoi 30, 40, 50, 60. Congratulazioni, sei arrivato alla fine della clip. Per vedere l'episodio completo, clicca qui. Cosa aspetti?